Sinistra 6 tieni, 25 al palo, attenzione, destra 4 lunga, chiude molto al cartello in sinistra Pallo subito, tornante a sinistro, per destra 2, gira, vai, apre, 2, gira, vai, apre, 45, ritarda poco, sinistra 4, chiude, tieni, 55 Ryle a destra 4, doppia, chiude poco, no, andiamo, 1, sinistra 4, più deciso, corto, 85, a Ryle tornante a destra, stretto 65, tornante a sinistro, stretto, 45, destra, sinistra 4, più, subito tornante a destra, sì, occhio interno 25, sinistra 5, sinistra 5 secca, Ryle sinistra 4, più, per dosso alla casa, la vedi, destra 2, gira Attenzione, sinistra 1, gira, tieni molto, 1, gira, tieni molto Per destra 5, tieni, e attenzione, frega, sinistra 3, tornante a sinistro, più Frega, sinistra 3, tornante a sinistro, più Per destra 4, veloce, lascia, dai, deciso, eh Destra 5, tieni, sinistra 5, tieni, frena, tornante a destra, più 75, frega, sinistra 3, subito a rotto, anticipa, tornante a sinistro 75, al piantone, destra 5, lunghissima Per al giallo, lo vedi, sinistra 2, gira, no Imposta e tieni, destra 5, lunghissima, andiamo, Ale dritta 50 alle case, tornante destro 85, alla panchina, tornante a sinistro, no, interno stretto Poi veloce, destra, sinistra 6, destra, sinistra 6 35 all'uoto, destra 3, più cortissima 3 più cortissima per destra 4, no, sinistra 5, andiamo, andiamo 5, tornante a destra, lo vedi 65 all'uoto, sinistra 3, corta 3 corta, buona, eh Dai, destra, sinistra 6 Al tetto stringe, sinistra, destra 4 Dentro deciso anche qua, andiamo Tornantino sinistro, sì, poco Per destra 6, doppio 85 Al cartello, tornante destro, no Ritarda in versione sinistra Al secondo paletto, destra 4, più Dai, veloce qua, è deciso Per sinistra 5 Per Arraila è destra 6 Sacrifica un pellino, destra 5, sudosso Chiude 4, tieni Subito sinistra 3, tonda Ritarda destra 6, apri, apri sto volante E pizzica sinistra 6, corta 75 Albiri destra 3, gira poco, chiude Se riesce via, andiamo, andiamo dentro Al girato sinistra 6 E destra 6, 55 Al murotto, dosso dritto Per Arraila, destra 5 Poi 40, andiamo Sinistra 3 Sinistra 4, tieni In attenzione, destra 2 E sinistra 1, giù Destra 2, no Intornante destro Per sinistra 1, chiude 70, clap Frena sporco, destra 1, tieni Subito sinistra 1, gira Destra 1, sporco, tieni Tieni eh, tieni eh Subito sinistra 1 Sporchino Qua 80, destra 6 Dì ha deciso 80, destra 6 Poi abbiamo un 20 Destra, sinistra 4, più no Dai, dentro Alla casa comprime Sinistra 5, poi abbiamo un 35 Dentro 35, andiamo Destra 2, più In sinistra vai Andiamo, andiamo Destra 6, 50 Alla casa 20, circa in destra Andiamo Poi stringe a destra 3 Per destra 2, no Apre Per sinistra 3, meno Lascia l'inversione Sinistra guida Alpini ritarda poco Destra 3, gira Vai, convinto 35, andiamo Apri Anticipo a sinistra 3 E subito a destra 4, più vai 4, più vai, 55 Al muretto molla Sinistra Subito a destra 2, gira secca 2, gira secca Tieni, eh Dentro Sinistra 3 Veloce Dai, andiamo Abiri, destra 2, gira Vai, tieni poco Tieni poco 80 Giù, andiamo Apri Sinistra, destra 5, più Dentro pieno, eh Al cartello ricorda Sinistra 3, meno Lascia poco 15, inversione Sinistra scende Subito ritarda poco Destra 1, gira Chiude 1, gira Chiude Anticipa a sinistra 2, tieni 2, tieni Anticipa E destra 3 Chiude Destra 3 Chiude 1 Arrail E sinistra 2, gira Gira 2, gira Gira Destra 4, lunga Tieni Lunga, tieni 4, lunga, tieni Tornante sinistro Destra 2, gira Lunga 2, gira Lunga Deciso È larga È dentro In destra 4, più corta Andiamo È piena Destra 4, più corta 65 Dentro Cicane Entrata a sinistra Destra, sinistra Destra, no Sinistra 5, 85 Pizzica destra Subito sinistra 3, gira Subito deciso Destra 4, più lascia Dai, adesso tutto pieno Destra 4, più lascia È la sieppe Destra 4, più corta È tutto pieno Ale dentro marce È la sua destra, più corta È la sua destra 4, più corta È piena Per tosso dritto 150 Al tetto destra 2, lunga, bella 2, lunga, bella E gira Sinistra 4, più Andiamo 4, più E subito Destra 3, più no Buttala dentro Buttala dentro Andiamo 130 Ritarda destra Inversione sinistra Destra 2, andiamo Sinistra 4, più 20 E sinistra 2, gira Subito destra 5, doppia Via, via, via Via, via Adesso Sinistra 3, tieni In destra 2, gira Meno tonda 2, gira meno tonda 45 Andiamo Giù il piede 45, tornate a sinistro Per sinistra 4, sinistra 4 E poi sinistra 4, più chi Detra il secondo albero 55 Dentro, dentro Molla sinistra Intornante destro Lascialo andare Lascialo andare Bravissimo Così Via deciso 75, il balcone Dattra 2, tieni molto Stop 7,38 Bravo Ale